Branca, bracca, bracca! Branca, bracca! Branca, bracca! Branca, bracca, bracca! Io non ho sentito niente di quello che hanno detto loro. Branca, bracca, bracca! Branca, bracca! Branca, bracca! Branca, bracca! Branca, bracca! Lasciano spingere a questo! Branca, bracca! Dai, Luca, non ha successo niente! Siamo in difesa! Arriba! Vai c qua! Vai! Vai vai vai! Avanti giusto! Vai Guido, vai Guido! Vai Guido! Vai Guido! Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.